Adi kayo na. Hi guys, good evening. Nandito po kami sa bar ng Selena Bar. Hindi ko nakita. Ayan guys, dito kami sa Selena Bar. Ayan. Bar ng friend namin na Pilipina. Papas. Ayan yung may-ari. Ayan yung may-ari, oh. Ayan yung may-ari. Ayan si Sally. Tapos yung kanyang anak. Kaya yung bar ay Selena kasi. Si Sally at saka si Elena. Papasok ako. Kung mga Pilipina nandito, pag mga senyor, ano yan? Nagkukulit ka doon? Oo. Patingin! Hindi ko nakita. Hindi ko nakita. Adi, wow! Adi kayo na. Siya na ang panalo. Di kayo na. Bakit ikaw din nag-gira? Wala, nakaano lang ako. Oh, ayan oh. Ayan lang ako. Pero ito talaga. Ayan, hindi naman ang taghanda. Ay, hindi ka nakahanda? Ano lang yan? Ah! So, ayan yung mga Pinay. Ito si Lisel. Tapos, ito si Casey. Tapos, ayun yung may-ari. Si Sally, yung naka-black. Ayun yung kanyang anak. Yung black color line. Teka lang. Ay, maroon pala. Sorry. Papasok na kami doon. Pasko na dun. Ayun, di ba? Ito yung kanyang store. Tapos, ayan. Oh, bibili din ako ng Grata Vinci. Magagrata-grata din ako. Ayan yung mga ano nila, guys. Ayan yung bar niya, di ba? Marami ditong mau-order. So, ayan yung inyong host kung nakikita nyo doon. Ayun ako, nandoon ako. So, ito lang ang outfit natin. Dunya-dunyahan tayo ngayon. Kasi dito, mayroon kaming aperitivo cena na pagka, nito, isi-celebrate. Kasi, din ngayon, Valentine's Day. Pero mga babae lang kami ngayon. Merong iba, may kasamang husband. Kami ni Casey, si Lisel ay mga single. Single kami ngayon. Single na taken. Oh, kakaiba yun Single na taken. Ate. Pabili. Pabili. Sa Italia, pero pabili. Pabili. Anong pabili? Grata Vinci. Quale? Doppia sfida qual è? 2 euro quello? No, 3 euro. C'è pure qua croce gioli da 3 euro. Fammi quello da 3. Wala ka 7 bro. Vuoi 3 questo? Wala, no, gusto 2. Ma ti guadagni euro come... Hai visto come siamo, tesoro? Dopo lo devi... Ho visto, prima. Con fortuna che ti preoccupavi. Hai visto? Allora tu ma dai, perché non ci vediamo mai? Perché non lo fai queste cose? Solo che la prossima volta non si là se si mettono seduti ce la fanno. Sì? Ce la fanno a sedere. Tapos ako din, bibili din ako ng Grata Vinci. Ayan, bibili din tayo ng Grata Vinci. May pa, una 20 per e una turista per sempre. Da 5? Sì. Pero ba yung speechy mo? Ay, paano ako speechy mo? Ayun, sinuli. Ayan. Ito yung regalo natin. Regalo ko sa Valentine's Day. So, dito tayo. Ano, may nagkuskos? Kuskus time. Silipin? Silip? Silip lang? Speriamo Elena mi porta fortuna. Pag magkakano yan? Naku po. Ay, tigtitres. Ayan, doppia spida na tigtitres. May panalo? Naku po. Ay, naku po. Laman daw. Ay, naku. Naku po daw. Naku
po talaga. Si Casey doon nananahimik. Anak ko, turista na yan, pero siyempre. So ako din magta-try na ako magkuskus. Try na natin kuskusin tong ating binili. Makikisiksik lang tayo ng bag dito. Dito na, nandiyan na. Ako lang, dito na ako. Oh, tigda 10 euro ah. Di, 5. Tigpa 5 lang. Wala tayong tig. Ano? Kala ko 10 eh. Yung 10 ko, dalawang card. Up. Ito. Sana makaisa tayo tapos maganda. Tinibis ko sa alit. Yan. Naku, lumagpas pa. Yung bonus 14. Wala man lang. Naku, bawas. May dagdag bawas naman to. Ay, naku, wala. Ano ba yan? Wala. Magkano yan bro? Yung 28, merong 29. Eh, ganun. Tapos yung 30, ano? Dali mo, Brati Prego. 13, 14 naman dito. Wala nga talaga. Oh, wala. 26, 25 naman ako. Oh, Chico Mila. Wow! Sana all. Sana all. 50 mila, uwi na ako ng Pilipinas. Pag naka 50 mila euro ako guys, uwi na ako ng Pilipinas. Magre-resign ako sa trabaho ko. Ano naman tayo dito? 50 Mila. Tayo ka ng resort. Magtatayo na ako ng resort kapag nagkaganon. Ulo, grabe naman siya. Ito. Wala. As in? Wala talaga. Teka, ligyan natin ha. Baka meron tayong nakaligtaan. 37. Wala, balik kaya lang ako. Ay, buti ka pa, may baliktaya. Ako babay chill. No, balik tayo. Balik ka lang din. Babay chill. O, di wow. 41, tapos ito. Ako, natalo lang ako ni euro. Ako wala. Wala ako. Talaga ba? Wala. Baka naduduling na ako. 21, 22, wala o. 36 naman ako. Ay, Sally, si Joy daw hindi makakapunta kasi namatay yung kanyang pinsan. Ay, Si Joy di daw siya makakarating kasi namatay yung kanyang pinsan. Tokyo, Adesso, mama. Hindi daw siya, hindi na daw siya. ayan guys, talo ako. Buti pa sila, may bawi-bawi. May mga bawi sila, ako lang hindi. Ako lang yung walang bawi. Talo ko naman siya. O, ayan guys, yung food, tignan mo naman. Yan yung food. So, parang hindi masyadong halatang, ganyan natin yan. Ayan yung food. Tapos, prepare na sila. Tagpipiso na nga lang ako. Lalong malayan. Ayan. Ayan o, may panalo siya. Ayan o, may panalo siya. 5 euro. Ayan. So, tuwa-tuwa siya. 5 euro! So, balik tayo. Ito naman, may panalo din. 5, kamit ng 5. Ayan o. May panalo siya 10. Ako naman yung kawawa. Wala akong panalo. Sana all nanalo. Mabig pa siya. 10 euro? Sabi mo 5. Ginagamit nag-shutdown siya ng kanya. Wow, ang ganda naman dito. Ito. Yan po yung nanay ng may-ari. Yan. May nagtago doon sa likod. Sabi ni ate, first time daw niya ako nakita. Paano first time? Nagpupunta yan ng party. Hindi ko alam. Ngayon, baka nakalimutan ko na hindi ko alam. Kaya alam mo naman to, pag nasa party to, bunayan na ito. Sabi niya, Basta itong photographer, pagdating ko lang nga dito, picture tayo, picture. Yung pinyo na nakikita yung mga... Elena, mag-ali ka, magka-picture tayo. Oh, yeah. Ate Shirley, come here. Come here, Yung jacket niyo para makita. come here, come here. Marami ng picture. marami na action mo. Sino pa una? Grazie. Geraldine. Saka sino pa? Berta. Lei è sposato una filippina, Dove? Dove? Quale? Non la conoscete perché quella è nuova qua dentro. Dove? Maya, Mila Jean De Villa. Non l'avete sentita? Ma non è il No, perché perché loro dicono che separati. Ma i nostri compari e cosa? Come si chiama? Vai, aiutami, vai. Chi?
Italiano? No, no, è filippina. Gonzalo e D'Ascoli. D'Ascoli. Sì, lo conoscete. Insomma, lui vuole venire qua per cena con noi. Così, giusto per starci insieme, non conviene niente, amicizia pure basta. Amicizia, amicizia. Ecco, perché ha saputo che Norsi, Norsi. Lo conoscete? Norsi e Anna di Ascoli? Qua ci sta uno di Ascoli, eh? È uno. Questa è la cosa importante, vieni qua. Vieni. Allora, lei deve raccogliere prima il 15 euro. Ok. Quello extra, se volete la Coca-Cola, volete altre cose, caffè, quella extra. Intanto lei fa una raccolta di soldi adesso. Ok, ok. Va bene. È lui, lei di Ascoli. Ciao, buonasera. Come si chiama? Isawa niya. Meron din ako na narinig. Kaya nga, from Serbiliano. Kaya gusto kong tanungin. Taga Serbiliano. Hindi ko sure. Pero gusto kong tanungin siya kung taga Serbiliano siya. Kasi meron ako narinig. Sino ba yung magsabi sa akin na friend ko din na meron daw bagong Pinay na bagong pangasawa. Sige, kung Serbiliano, baka kilala niyo siya. Bago lang, bagong dating lang. Okay, grazie. Bagong dating lang din daw. Tapos wala pang wala pang kakilala. Bago pa lang daw silang kasal. Bakit hindi na din akong bagong kasal? Valentine's sa Valentine's. Ba? Hanap ako ng paglalagyan ko dito sa Ali ah. Maghahanap ako ng paglalagyan ko. Sige lang, vlog mo nga eh, kailangan ka ng vlogger dito sa bar. Ayan. Kita ba? Di mo mettesito tu color, dove vuoi? No, accompagnatrice. Dipende da persona a persona. La volete il vino? No, Coca-Cola, ce ne hai? Una da qua? Scherzi, solo Coca-Cola. C'è un vino. No, mi posso sedere qui? Dove ti pare? Vado avanti e indietro. Dove ti pare, Aspetta, ragazzi? questo viene qui. Questi dai, le cose non si Quanti anni hai? Quanti anni ha? Chi? La tua moglie. Boh? Quanti anni hai stasera? Ti ricordi? La canzone? Quanti anni hai stasera? Allora, questo qua lo posso appoggiare. La mia verse. Verse. Vabbè, guardi. Ah, papà ti qui dai. Ecco, la sta qua dietro. Sì. Che cos'è? E poi che fate? Vuoi abitati qua? No, da noi è il protezione. Crotazzolino. Allora, Rose, la conosci? Rose. Che passa lei, capito? Io non mi devo dire c'è tante cose in testa da È una fare, sola. capito? Abita da sola e 50 d'anni. Sì. Sali, come si chiama loro? Chi? Si chiama Rossi. Si Rossi Ma che cazzo, nessuno mi chiama Sto dando da fare per carità. Va bene, dai. Si Rossi ano nila, paano ba yun? Kailan nila Tilor, na naghihiro. Si Rose na... Da soli. Ma non la sentite? Sarà Di ba? Perché non esci? Non esce mai. No, quella non la vedere, capito? Non è vero, non esce. Sa dating site. Ay, unto. All'inizio raccontava che lui malmenava, fa vedere il video della Dai, ma lasciamo perdere, che non sono noi che conosciamo. Perché Cazzo, sono tu ci vedi gente. un po' con noi? Cazzo, ingelosisce? Cazzo. Ma come sono gelosi? Andiamo a fare la foto? Sì, C'è la foto. Vieni. No, amore, qua. Ti senti sola, oggi poi ti piace. Io sono single, Perché San Valentino? Faccio bene. Viaggio sempre, San Valentino, sto sempre da sola. Faccio nera? Partiti lunedì e poi torno domani. Ti mancano? Ma tanto, non vedo l'ora. Anche tu sei così. Guarda, un giorno tristissimo oggi perché ti manca qualcosa. Non so se... A proposito, ma hai la musica qua, niente, io tutta... Ancora dice l'otto me lo distratto. Ma che esce adesso? No, canta. Cioè, le sabato sera esce l'otto a quest'ora? Mi stai pazzi pure? Non era giocato? Vinto? Guarda di lei, no? No, non sai. Oggi grande partita poi. Compiamo. Erano loro primi contro la seconda. Quindi... hanno vinto il secondo diretto. Sta la partita. Quando è finita? Alle 9? E 8 e 4. Un bel modo. Ma loro classe che lo presa? Non si può cambiare? Beh, questo sì, perché c'è dell'altro. Sì, però la devi fare adesso da solo. No, partita no, vedo. Ma c'è qualcosa, no? La telefonina. Ma quando non sai che ti invita di un bel.
Juve, Milan, Roma, Napoli. Tipo con la squadra che gioca bene. Sappiamo. Quindi Come dice un amico di Paolo, bel calcio. Ah, bel Bel calcio. No, devo mettere la radio. Allora, che Cioè, per televisione. Quell'altro devi dicendo, mi sa? Sì, quell'altro, quell'altro. spegni questa. Tu devi dare quell'altro. Questa si spenta. Ecco, arriva. Io non mi metto mano. Non ci vai con la gomma? Basta. Tanto sente, parla. Quindi quando è che torna Giuseppe? Domani? Era Giuseppe? Ma detto da bene questa blog sta la sauna piscina. Ciao. Andiamo, mi invito. Quanti siamo? Quanti siamo? Nel 73 Perla non mi risponde. Si sta arrivando. Vabbè, che vale no. 4, manca 4. Allora Irina non mi Irina ha detto alla fine non viene. Non c'è Gioia. Mi ha mandato un messaggio adesso Gioia, ha detto non viene nemmeno Irina. questo Paolo. Paolo sta arrivando. Paolo. Paolo che teneva solo questa persona? Già, era qua. Siya Kuya Tagaw. Si Kuya Dari Mindanao. Tagaw. Ci siamo cambiati. Domani dopodiché il buco, un'altra volta. Ay, mana si Kuya Lari Cebu. Tatay. Kung Mindanao, pure. Ay, gubukuhan ko daw po Tagaw. Quando vedi molto? Da Cebu. Da Cebu ecco. Da Manila. Da Manila, sì. Da Manila Cebu pure. Pure kayo nila. Allora passiamo di tale materiale perché non vedo questo. Non mi posso, non mi detto niente. No, solo qualità di penalità delle Filippine, quelle che volo proprio così. No, ma io ce l'hai, c'è di tutto, dai. Ho visto di tutto, io sono andato con i inglesi, c'è di tutto. Meglio non fare. Quello che è sicuro che vi ho detto, che in un viaggio, prima ti facciamo un giro dopo, per gli ultimi giorni chiamo i parenti perché sennò cosa che parlassi a vedere. No, diciamo che ho fatto io che Natale sono fatto una Natale perché No, mi piace, però prima non mi fate, adesso già siamo in 30, buona un po' e poi si leva un po'. io non è che Insomma, questa gente ormai non sei dito a casa prendi, immagino che lavora a casa, ho stato lavoro qua. Sei andato in vacanza, fai i giri qua, gira spendi 10.000 euro, che vuoi? Oh, ma detto amico mio, che lavora lì a Fidenza, non ce l'ha. Non per sfuggire, c'è il padre, la madre e la sorella, in Canada. In Filippine non c'è nessuno. Quando la fai su quando la vacanza come stai? Che cazzo dici? Ma cazzo fai di 10.000 euro? Ma della casa? Ma 10.000 euro, ma non puoi essere. Io, guarda, per arrivare un po' di casa mia, questa sono le 5. Casa indipendente, non è che c'hai appartamento, no? quindi voi fate 150 metri. No, c'è qui. 120 più 500 di cotine. Di solito c'è anche quella. Però non è che facciamo grande. Vabbè, Piano piano, vedere i soldi. sì, ma se mi dicono di equity, no, facciamo 28, no, non è che per fare 30 31 1 2. No, però non la coppia, però
il centro non ce l'abbiamo. Non è vero? Però non con i... Sì, puoi fare Waze, la Madonna. Vabbè, c'è la comunione di... Dopo il caretto. Infatti, Vabbè, le onde. Tsunami, tsunami. La Thailandia. Ma tu l'hai detto, perché? Giappone. Perché quello secondo No, me Giappone ha del mare. Sì, sì, tanto. Ma come? Tanti anni fa fatta là. Però ti speso, non dice no, in dollaro ti speso 70. Perché stai tranquillo. Ma qui, allora tu investiri, puoi andare avanti. Aspetta, e che domani queste casca tutte, boom, hai finito la casa, tutto preciso, tata, non vado lì a spostare. Un po' di decorazione così, ma devo solo la pallina là, perché c'è una nascosta. Ah, ma se la pallina nascosta, sì. Si vede la gatta.